naves, que en tu naves, Yannara, sun que en tu naves, que en tu naves. Yannara, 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 na, yannara, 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 na, yannara. Tu e o mundo exalas a esprages, é a petigas essa vida passada. A petigas essa morivo estrigos, essa morivo bertula e besti, iscarescis e garrubas e cedras. Casa azienda denta in consigna, esti già in parti distrutta, bon mori de sano a genia. Tu e o mundo exalas a esfragile. Il carnevale di Sardegna, su carrasecare, tradotto carne da tagliare, si svolge nel periodo che in base alla liturgia cristiana precede la Quaresima. Ma le manifestazioni più conservative contengono elementi così atipici rispetto agli spensierati carnevali moderni che non vi è dubbio abbiano avuto origine in riti e credenze precristiane. Anticamente il carnevale era un momento fondamentale e con chiare funzioni sociali della vita delle società agropastorali. Le celebrazioni iniziavano con la festa per la fine dell'inverno. Intorno ai grandi fuochi si svolgevano orge primitive, si danzava e si assaggiava il vino nuovo. La Chiesa cattolica tentò di cristianizzare questi culti pagani perché fossero dimenticati. Vietò i riti cruenti e l'uso della maschera animalesca, soprattutto quella munita di corna, troppo simile a un ossesso o a Belzebù. Ribattezzò i luoghi sacri dell'epoca pagana, nuraghi, tombe, villaggi, con nomi di santi cristiani, spesso costruendoci sopra chiese o santuari. Alle celebrazioni propiziatorie della fertilità fu cambiato il senso e fu così che il 17 gennaio divenne data d'inizio del carnevale. I grandi falò per la festa di fine inverno furono dedicati a Sant'Antonio Abate, novello Prometeo sceso agli inferi per portare il fuoco agli uomini. Ma i culti antichi si conservarono a lungo, soprattutto nelle aree più isolate, anche quando ormai si era perso il senso originale, perpetuati come riti per la pioggia in periodi di siccità. Alcuni elementi che ricorrono nei carnevali tradizionali sardi si possono così riassumere. I festeggiamenti si svolgono tra il giovedì e il martedì grasso e sono accompagnati da abbondanti libagioni con fave e lardo, dolci tipici e vino. Una questua di porta in porta serve a raccogliere doni per la festa. Personaggi con il viso imbrattato di fuliggine o coperto da una maschera lignea, una vittima legata alla fune e controllata da alcuni guardiani, un bambolotto privo delle membra, la cui morte è accompagnata da un canto funebre, un pupazzo dalle fogge umane viene processato, condannato al rogo e pianto. L'euforia finale esplode in attesa della risurrezione del carnevale. Studi recenti ipotizzano la presenza in Sardegna del culto di Dioniso. Aiutano a trovare un senso per alcune delle misteriose rappresentazioni. Il culto di questo dio, bambino, celebrato in quasi tutte le città agrarie del Mediterraneo, risale almeno al XV secolo a.C.
era il dio della vegetazione e della fertilità, che moriva e rinasceva ogni anno come la natura. Durante le celebrazioni in suo onore, a Eleusi, nell'antica Grecia, una vittima era sbranata viva per ricordare il suo sacrificio, in un rito antropofagico che prometteva la resurrezione. Ma nulla doveva avere d'allegro o spensierato. Crudele e sanguinario all'inizio, Dioniso si trasformò in dio dell'ebbrezza e dell'estasi. I suoi adoratori ottenevano la certezza della vita dopo la morte e bramavano uscire dalla propria persona per essere da lui posseduti. Lo facevano attraverso la danza, la musica, il vino. Dioniso era conosciuto perciò come il delirante, il rumoreggiante, il furente, con chiara allusione alle orge sacre. In epoca classica era chiamato anche Adone, Attis, Bacco, Brumo, Iacco, Osiri. In Sardegna il suo culto penetrò con le migrazioni micenee e greche. Prima della religione misterica era chiamato Giorgi o Zorzi. In seguito assunse le sembianze di un bambino chiamato Subizimnu, ma era meglio conosciuto come Maimone, Iaccu o Andria, che la Chiesa cattolica trasformò in Giacomo o Andrea. Nella toponomastica sarda questi nomi ricorrono spesso, soprattutto Maimone presso le fonti e le sorgenti, e Iaccu in luoghi elevati, sui quali forse erano celebrati i misteri. Come i riti dionisiaci, anche i carnevali sardi esibiscono una vittima. La stessa parola carrasecare ricorda il tragico sacrificio, perché carre e segare significa carne viva, umana, da lacerare. Così i carnevali di Mamoiara e Orotelli, ma anche da altri paesi come Samugheo, Lula, Fonni, Ulatirso, sono caratterizzati da vittime animalesche. L'animale con le corna era la rappresentazione più diffusa di Dioniso.